Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Attore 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 Combattente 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 Animale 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 Grande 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 Rapporto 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 Impostato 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 Programma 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 Posta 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 Volontario Uomo d'affari Attore Combattente Animale Animale Grande Grande Rapporto Rapporto Impostato Impostato Programma Programma Posta Posta Volontario Genere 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 FAMOSO FAMOSO Scegliere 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 Dipingere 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 Ricorda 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 Mite Mite LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE ELEMOSINARE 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 Taglio di capelli Benvenuto Genere Famoso Scegliere Dipingere Ricorda Mite Mite Luci del sole Luci del sole Elemosinare Elemosinare Taglio di capelli Taglio di capelli Benvenuto Benvenuto Soldato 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 Cercare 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 domanda macchina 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico click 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 fallire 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 costruzione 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 Rilassare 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 Forte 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 Soldato Soldato Cercare Cercare Domanda Domanda Macchina Macchina Tempo meteorologico Tempo meteorologico Click Click Fallire Fallire Costruzione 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 Rilassare Rilassare Forte Forte Sicurezza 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 Sottrarre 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 Portafortuna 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 blu mettere cartolina ingegnere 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 nevoso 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 corridore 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 mentre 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 sicurezza sicurezza sottrarre sottrarre portafortuna portafortuna blu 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 mettere mettere cartolina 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 ingegnere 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 corridore corridore mentre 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 è nato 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 saltare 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 collegare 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 fresco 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 friggere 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 luminosa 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 cielo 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 servizio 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato davanti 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 nato nato saltare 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 friggere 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 luminosa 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 cielo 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 servizio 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 a buon mercato servizio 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 messaggio messaggio esame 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 sapone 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 danno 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 centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale Biblioteca Giro Solitario Metà Ralligrare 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 Messaggio Messaggio Esame Esame Sapone Sapone Danno Danno Centro commerciale Centro commerciale Biblioteca Biblioteca Giro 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 Solitario Solitario Metà Ralligrare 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 Altro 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 Differenza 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 Pagare. Nulla. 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 Posare. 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 Drago. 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 Avanti. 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 Lezione. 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 Proprietario. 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 Indiano. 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 Altro. Altro. Differenza. Differenza. Pagare. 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 Nulla. Nulla. Posare. Posare. Lezione. Drago. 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 Avanti. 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 Lezione. Lezione. Proprietario. Proprietario. Amico. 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 Ragionare. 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 Maglietta. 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 Simbolo. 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 Tutti. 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 Palla. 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 Ricco. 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 Invitare. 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 Scusa. Amico. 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 Ragionare. Ragionare. Maglietta. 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 Palla. Ricco. Ricco. Invitare. Invitare. Isola. Isola. Totale. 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 Elettrico. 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 Quartiere. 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 Orgoglioso. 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 Nel. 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 Evento. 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 Natura. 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 Qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. Nebbioso. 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 Selvaggio. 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 Totale Totale Elettrico Elettrico Quartiere Quartiere Orgoglioso Orgoglioso Nel Nel Evento Evento Natura Natura Qualche volta Qualche volta Nebbioso Nebbioso Selvaggio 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 Inquinare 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 fuoco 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 inviare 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 veicolo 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 obbedire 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 bello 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 luna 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 ordine ordine bene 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 manifesto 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 inquinare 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 fuoco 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 inviare inviare fuoco il fuoco il fuoco il fuoco il fuoco luna Luna Ordine Ordine Bene Bene Manifesto Manifesto Principale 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 Modificare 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 Fortuna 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 Perdere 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 scorta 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 io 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 immaginare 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 tacchino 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 significare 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 salvare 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 principale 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 modificare modificare fortuna fortuna perdere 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 scorta scorta e io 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 immaginare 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 peccino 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 scoprire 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 piano piano marrone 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 Tu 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 Ritorno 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 Giocare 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 Giocattolo Giocattolo Bruciare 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 Stupefacente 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 Scoprire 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 Popolare Popolare Pieno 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 Marrone Marrone Tu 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 Ritorno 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 Giocattolo Giocattolo Bruciare Bruciare Stupefacente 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 Dritto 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 Assonnato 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 Ragazzo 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 Alimentazione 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 la minestra la minestra la minestra la minestra caccia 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 pasto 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 luce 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 marcatore dritto dritto viaggio assonnato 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 ragazzo ragazzo alimentazione alimentazione la minestra la minestra caccia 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 Dio Fortunato Fortunato Ghiglio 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 Asia Asia Pochi Pochi Maschio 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 Come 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 Cavallo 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 La Neve La Neve Angelo Angelo Dio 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 Fortunato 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 Ghiglio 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 Asia Asia Emilia E Pochi Pochi Maschio Maschio Come Come Cavallo Cavallo La neve La neve Angelo Angelo Intelligente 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 Nuvoloso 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 Direttore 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 Straniero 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 Dimenticare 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 Già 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 Pianeta Pianeta Czyli pianeta rosa autista autista intelligente nuvoloso direttore straniero dimenticare dimenticare già già soleggiato pianeta pianeta rosa rosa autista autista nuovo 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 bisogno bisogno onesto piangere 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 informazione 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 bloccare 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 inventare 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 incontro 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 maestro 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 uovo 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 Informazione Informazione Bloccare Bloccare Inventare Inventare Incontro Incontro Maestro Maestro Uovo Uovo Bianca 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 Asciutto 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 Arriso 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 Suggerire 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 A A A A Parite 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 Accadere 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 Parco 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 Chiesa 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 a a parete a cadere a cadere parco chiesa sussurro combattimento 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 favola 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 vacanza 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 banana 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 giù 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 muzeo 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 coda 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 PA scivolare combattimento combattimento favola favola vacanza vacanza banana banana giù giù museo museo coda coda punto punto personaggio personaggio scivolare scivolare torta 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 internet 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 dramma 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 temere costoso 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 chiaro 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 biglietto Biglietto Scienza Bottegaio Salute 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 Torta Torta Internet Internet Dramma Dramma Tenere Tenere Costoso Costoso Chiaro Chiaro Biglietto Biglietto Scienza Scienza Bottegaio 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 Salute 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 Pianista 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 Avere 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 Grafic Grafico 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 Simpatico Hamburger Mercato Angolo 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 Povero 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 Riciclare Pianista Pianista Avere Avere Lieto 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 Grafico Grafico Simpatico Simpatico Hamburger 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 Mercato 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 Angolo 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 Povero Povero Artista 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 Qui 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 Fumo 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 Morbido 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 Traffico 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 Pupazzo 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 di neve Pupazzo di neve Nelle vicinanze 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 Proprio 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 tavola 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 attività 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 artista artista qui qui fumo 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 morbido morbido traffico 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 tupazzo di neve tupazzo di neve nelle vicinanze nelle vicinanze proprio proprio tavola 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 attività attività itinerari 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 freddo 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 intelligente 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 passaggio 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 presto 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 nome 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 rifiuto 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 posto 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 sito web sito web sito web sito web salutare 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 itinerario itinerario freddo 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 intelligente intelligente kam us bond pass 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 Presto Presto Nome Nome Rifiuto Rifiuto Posto Posto Sito Web Sito Web Salutare Vendere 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 Mossa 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 Hanke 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 Segreto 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 Catturare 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 classico casco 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 orecchio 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 caldo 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 vendere vendere mossa mossa hanche hanche segreto catturare catturare fredda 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 orecchio orecchio caldo caldo catturare giro turistico giro turistico giro turistico introdurre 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 ascolta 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 a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal poesia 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 un altro secchio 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 città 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 banca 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 sembrare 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 giro turistico giro turistico introdurre introdurre ascolta ascolta a partire dal a partire dal poesia poesia un altro un altro secchio città banca banca sembrare sembrare passeporto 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 raggiungere raggiungere mais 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 diligente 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 Nube Lontano Lontano Esempio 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 Sopravvivenza Attività commerciale Passporto Raggiungere Maes Diligente Diligente Nube Nube Lontano Lontano Esempio Esempio Vedere Vedere Sopravvivenza Sopravvivenza Attività commerciale Attività commerciale Aquilone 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 Presto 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 Per Classe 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 Semplice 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 miele miele dentista dentista capo aquilone presto presto per per classe cartone animato semplice semplice tigre tigre miele miele dentista dentista capo capo stasera stasera il giro il giro il giro albero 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 essere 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 obiettivo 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 gettare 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 Gettare. Cane. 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 Ridere. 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 Passato. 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 Grazie. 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 Stasera. Stasera. Il giro. Il giro. Albero. Albero. Essere. Essere. Obiettivo. Obiettivo. Gettare. Gettare. Cane. Cane. Ridere. Ridere. Passato. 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 Grazie. Grazie. Terra. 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 Temperatura. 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 Rispetto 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 Febbre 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 Cameriere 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 E E E E Partire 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 Ambiente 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 Vero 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 Signore Terra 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 Temperatura Temperatura Rispetto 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 Febbre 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 Cameriere Cameriere E E E Partire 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 Ambiente Ambiente Vero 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 Signore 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 Diventare Diventare Plastica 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 Vero Viver Ufficio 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 ... Ufficio Capitale ... Capitale Impressionare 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Impiegato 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 Rettangolo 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 Mattina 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 Diventare Diventare Plastica Plastica Vincere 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 Ufficio Ufficio Capitale Capitale Friarentale Impressionare Impressionare L'Auto Spreciato Dice Space Shuttle Live Un possibile Invece rettangolo mattina riga riga squillare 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 opinione opinione fa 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 ciao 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 violento violento su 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 pianta pianta astuccio astuccio costruire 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 Riga Riga Squillare Squillare Opinione Opinione Fa Fa Ciao Ciao Violento Violento Su Su Pianta Astuccio Astuccio Costruire Costruire Medicina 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 Tredici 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 Coraggioso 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi A di fuori A di fuori Al di fuori Al di fuori Insieme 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 Notte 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 Presidente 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 Venire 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 Attraverso Medicina Medicina Tredici Tredici Coraggioso Coraggioso I soldi I soldi I soldi Al di fuori Al di fuori Insieme Dovi Tutti Io attraverso scuotere sinistra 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 sicuro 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 aereo aereo pilota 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 piovoso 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 moglie moglie galleggiante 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 per cento per cento per cento regina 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 scuotere وس норм ori scuotere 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 Pilota Pilota Piovoso Piovoso Moglie Moglie Galleggiante Percento Percento Regina Regina Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Appena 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 Generalmente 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 Negozio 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 Calendario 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 Forbici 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 Buco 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 Mezzo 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 Ancora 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 Appena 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 Generalmente Generalmente Negozio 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 Calendario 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 Forbici Forbici Buco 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 Mezzo. Mezzo. Ancora. Ancora. Fratello. Fratello. Rumore. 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 Lento. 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 Taglia. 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 Buio. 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 Telescopio. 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 Raccogliere. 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 Fatto. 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 Nessuno. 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 Rumore. Rumore. Lento. Lento. Taglia. Taglia. Buio. Buio. Telescopio. Telescopio. Raccogliere. Raccogliere. Fatto. Fatto. Nessuno. Nessuno. Nascondere. Nascondere. Debole. Debole. Credere. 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 Eccellente. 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 Sopra. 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 solino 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 spazio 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 roccia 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 mostrare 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 comunicare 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo credere perché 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 Sì. Credere. Credere. Eccellente. Eccellente. Sopra. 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 Solido. Solido. Spazio. Spazio. Roccia. Roccia. Mostrare. Mostrare. Comunicare. Comunicare. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Cuore. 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 Ventoso. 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 Perdere. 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 Tomba. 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 Scienziato. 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 nebbia. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Giallo. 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 Ciclo. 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 Permittere. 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 Permettere. Cuore. Cuore. Ventoso. Ventoso. Perdere. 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 Tomba. Tomba. Scienziato. Scienziato. Nebbia. Nebbia. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Giallo. Giallo. Ciclo. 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 futuro. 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 Veloce. Veloce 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 Kikola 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 Cerchio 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 Madre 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 Spingere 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 Vestito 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 Ape Ape Cura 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 Vestito Futuro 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 Veloce Veloce Cura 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 Vado Madre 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 Spingere Ape Ape Cura Cura Sciare Sciare Avvocato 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 Divestente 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 Gamba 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 Come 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 Preferito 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 Programmatore Programmatore Insetto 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 Noi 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 Avvocato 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 Divertente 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 Come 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 Preferito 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 durante noi noi elettronico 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 studia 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 prestare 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 speciale speciale lungo lungo strano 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 bere sentire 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 me stessa me stessa me stessa me stessa me stessa un'eser effetto me stessa ma Lungo Lungo Strano Strano Bere Bere Sentire Sentire Me stessa Me stessa Lato Lato Storico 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 Ciotola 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 Promemoria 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 Importante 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 Senza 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 conservare ferrovia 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 pericoloso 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 cucinare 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 strada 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 storico storico ciotola ciotola promemoria promemoria importante importante senza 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 conservare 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 ferrovia ferrovia pericoloso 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 pericoloso